Siamo con la Silvia che è appena arrivata ed ha subito iniziato. Ciao Silvia. Ciao, Corso che hai scelto Silvia? elettrico, Facci vedere un po' allora queste prime 4 ore. va bene. Piccole sensazioni. Dai, rispetto a stamattina c'è già stato un miglioramento, quindi sono soddisfatta. Step by step. Step by step. Vai Silvia. Grazie. Niente male. Grazie.